Disperato dolor che il cor mi preme già pur pensando Ria che io ne fa bene Tu devi sapere che io fui Conte Ugolino E questi Bellacci dei scovorruggieri Permessiva nella città dolente Lo maggior corno della fiamma antica Cominciò a crollarsi mormorando Pur come quella cui vento affatica Lo qual dove a Penelope far lieta Vincer Potero dentro a me Alda terrà lungo tempo le fronti Tenendo l'altra sotto gravi pesi Come chi ti ciò Bianca O che da orti E meglio per venarvi all'altra riva Nella terra e terra Il caldo E il cielo La sabastigi Con le piante asciughi Oh tosco Che per la città del fuoco Vivo Termai così Parlando onesto Basta con questi scherzi eh Ma dove sei finito? Questo E l'inferno E l'inferno E l'inferno Questo Questo punto mi fa paura E cominciòmi a dir Soave e piana Con angelica voce In sua favella Oh anima cortese E il duca mio distese le sue spanne Prese la terra e confia nelle pugna La gestò dentro alle bravose canne Che alle otto Fu il libro E chi lo scrisse Quel giorno più Non vi leggemmo Avanti Ma che fai? Dorme E lo dicevo io che era l'inferno Eh? E lo dicevo io che era l'inferno